Vincere era importante, non perdere però lo era ancora di più. La Fidelisandria manca la possibilità di accorciare il margine dalla regina, diretta concorrente nella notta per la primavenza senza play-out, ma resta in corsa per il quinto-ultimo posto, occupato proprio dagli Amaranto. Finisce senza reti la sfida salvezza andata in scena al degli Olivi, poche le emozioni, tanta la paura di complicare la propria stagione da una parte e dall'altra. Il punto, aggiunto al proprio totalizzatore in ogni caso, serve ai biancazzurri di Aldo Papagni per restare a meno 5 dei calabresi, ma anche con una gara in più da giocare. Ha un peso specifico, ancora più importante, il pareggio ottenuto dal Biceglie nell'insidiosa trasferta di Rende e nell'incrocio tra matricole. Jovanovic conferma il suo eccellente stato di forma quando rompe l'equilibrio in favore dei suoi in chiusura di primo tempo, sfruttando l'assist di Dursi. I calabresi, sempre più lanciati verso un piazzamento play-off, pareggiano i conti ad una decina di minuti dal termine con Gigliotti direttamente su calcio d'angolo. Il Biceglie colleziona comunque il terzo risultato utile consecutivo e con sette punti nelle ultime tre partite compie un notevole passo in avanti verso la conferma della categoria. Dei play-off eventualmente se ne parlerà quando arriverà la certezza matematica della salvezza. Riprende la marcia vincente e la scalata verso la Serie B del Lecce dopo l'inopinato KO interno con la Juve Stabia della settimana precedente. I salentini battono sul netro del Nicola Desimone di Siracusa il fanalino di coda a Acragas e sistemano in cassaforte la diciassettesima affermazione stagionale in 27 partite giocate. Saraniti, importante rinforzo del mercato invernale, regala il vantaggio alla formazione di Liberani nel primo tempo. Il raddoppio invece porta la firma del lituano Dubicas quasi allo scadere. Lecce sempre ha più sette sul Catani e più nove sul Trapani, ma rispetto alle due siciliane deve ancora osservare il turno di riposo nel girone di ritorno Puglia, imbattuta complessivamente nel ventottesimo turno di Serie C. Il Monopoli infatti pareggia in casa con la Casertana, Ferrara ilude i biancoverdi di Beppe Scienza, Turchetta dal dischetto rimedia per i campani. Un punto anche per la Virtus Francavilla che non trova la via del gol al Fanuzzi di Brindisi contro la Paganese e rimanda ancora all'appuntamento con la prima vittoria del 2018. La squadra di Gaetano d'Agostino comunque è sempre decima in classifica insieme al Biceglie e può contare su un buon margine di vantaggio nei confronti della zona play-out. Vince e sale in quarta posizione infine il Matera che batte 2-1 in casa il Catanzaro, doppietta del croato Dugandic per i Lucani, gol inutile di Infantino in abbio di ripresa per i calabresi.